A presto, a presto, a presto. A presto, a presto. La mafia è come il cancro. Quello che si è portato via la nonna l'anno scorso, te lo ricordi? E porta solamente dolore e sofferenza. Oh, guardami. Promettimi che lotterai sempre e che non ti girerai mai dall'altro lato solo per paura. Hai capito? Promettimelo. Te lo prometto, papà. Andiamo a casa, va? Se tua mamma non ci vede tornare è capace che chiami i carabinieri. Amoni. Vieni qua, entra davanti. Amoni. Vieni qua. Grazie a tutti